La Valle Germanasca Il mondo sono gli edificatori In grembiuli da faccende ragazze spingono la cariola Un esercito di lavoratori E Binai quando lanciò l'idea non aveva che 70.000 lire Poi vennero gli aiuti dell'ONU, dell'UNESCO Tutte le lingue si incrociano qui Ma riescono a capirsi Si rovescia la regenza di Babele In questa comunità che sorge col nome di Agape Cioè amore in Dio Nuova città della fratellanza in Dio Ha anche i suoi fondamenti nelle sacre montagne